crociera della musica, arte e cultura napoletana e oggi siamo a Palermo. Siamo arrivati in una delle città più affascinanti del Mediterraneo. Benvenuti a Palermo. Oggi è una giornata particolarmente emozionante per la crociera della musica, arte e cultura napoletana, perché saremo accolti da una delegazione della regione siciliana che ci porterà in visita al Palazzo dei Normanni, che è il palazzo storico reale della città. Seguiteci! Il Palazzo Reale di Palermo, detto appunto Palazzo dei Normanni, è patrimonio dell'UNESCO ed è incluso nell'itinerario arabo-normanno. È sede del Parlamento siciliano, una delle assemblee legislative più antiche al mondo. La prima risale infatti al 1130, quando furono convocate le Curie Generales, che proclamarono sovrano Ruggero II di Sicilia. È però dal 1947 che diviene sede dell'Assemblea regionale della Sicilia, una struttura che è scrigno di bellezza e tesori come la Cappella Palatina. Palazzo dei Normanni è stato solo il punto di partenza però del nostro tour palermitano, che ha toccato il famoso mercato delle pulci per poi arrivare attraverso le arterie principali della città ad un altro luogo, perché la Sicilia non è solo sinonimo di arte e cultura, e Francesco e Amedeo lo sanno bene. La cosa meravigliosa quando stai in crociera, che per esempio noi l'altro giorno siamo scesi a Palermo, primo pensiero, cannolo alla siciliana. L'ho preso e mo mangio proprio, senza proprio... Ah, voi francesi. Ma a proposito, tu sai che la storia della pasticceria meridionale è una storia antichissima, ma è storia soprattutto di conventi. Veramente. I grandi dolci nascono nella pace delle clausure conventuali. A Sfogliatelle, per esempio, nasce a Conca dei Marini, in costiera amalfitana, no? Non lo so. È quella che vede il mare, al convento di Santa Rosa. Infatti il vecchio nome della Sfogliatella era Santa Rosa. Non lo sapevo. E naturalmente forma di conchiglia, insomma richiama il Cammino di Santiago, anche se i più maliziosi vedono nella Santa Rosa la forma della natura femminile, mentre come è noto, voglio dire, il cannolo nasce in Sicilia, nasce al Caltanissetta, nasce negli harem arabi, sì, dove le donne volevano imitare le fattezze naturalmente del membro maschile del sultano, quindi è evidente la Santa Rosa, come devo dire, cioè alla fine è una simbologia fallica precisa, ecco il cannolo, mentre a Sfogliatella, cioè voglio dire, sostanzialmente è tutta un'altra cosa. Dillo tu, no? Non gli proprio niente. No, vabbè, ma che c'è la simbologia? No, comunque dillo tu. Ma per assaggiare i cannoli siciliani, così come le arancine, frutta, pesce, dolci e leccornie di tutti i tipi, a Palermo c'è un solo luogo che si può definire per certi versi magico. Tappa obbligatoria per la nostra visita a Palermo è il mercato di Ballarò. È uno dei luoghi più dinamici della città, ha origini molto antiche e infatti era utilizzato dagli arabi come posto per vendere i propri prodotti e le proprie spezie. La parola Ballarò infatti viene dall'arabo ed è stata poi trasformata in Ballarò appunto dai palermitani. Ma ora gustiamo un'arancina, venite! E dopo aver assaggiato le bontà, le prelibatezze della cucina, osservato le bellezze della città ed anche acquistato qualche souvenir, è tempo di risalire a bordo, dove ci attende un appuntamento speciale che vi racconteremo nelle prossime puntate.